Per il momento sto mettendo il colore solamente all'esterno della maschera e adesso sfumerò il tutto con il bianco perlato partendo prima dal centro Bene, poiché voglio intensificare un pochino di bianco alla zona vicina alle labbra aggiungo un po' di bianco opaco, quello normale, sulla spugnetta già caricata con il bianco perlato In questo modo sfumo la parte in basso, viene un pochino più decisa Ne faccio un'altra anche di qua, schiaccio, la vado verso l'alto poi prolungo questa parte, questa centrale, la vado a mandare verso il basso e anche il mosetto, partendo dal basso verso l'alto In questo modo le linee saranno grandi qui, vicino alle labbra e sottili verso l'alto Ciao! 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 Ciao!